Purtroppo ecco, si sono verificati dei danni molto pesanti agli infissi, alle porte, e poi a alcune attrezzature che sono state manomesse, in particolare ecco, i portavalori che avevamo ecco, e che sono stati forzati. C'è tanto sconforto nelle parole del segretario del premio dedicato a Giuseppe Mazzotti, l'uomo di cultura trevigiano che nel dopoguerra ha rilanciato la cultura delle ville venete e sostenuto gli scrittori di montagna. Quello che hanno fatto i ladri a San Polo di Piave l'altra notte, non solo nelle scuole vicine e alla palestra, ma soprattutto alla sede del premio letterario, è più di un semplice furto. È un'offesa ad una personalità che nelle grandi come nelle piccole cose aveva già indicato la via per lo sviluppo turistico della Marca. Pochi sanno che se oggi sono obbligatori i bagni negli esercizi pubblici, lo si deve proprio a Mazzotti, che aveva già capito l'importanza dell'accoglienza e del turismo, come volano economico di un territorio non ancora al centro del boom economico. Per questo, più che una violazione ad una sede con il furto di 300 euro, frutto della raccolta dei tesseramenti, questo è uno schiaffo alla storia del nostro territorio, nell'immagine dei tanti documenti sparsi tra le sale della sede del premio. Veramente assurdo che prendono di mira anche queste istituzioni, ecco, dove i danni veramente maggiori sono così al patrimonio, ecco, e non ecco, di natura strettamente economica.